darling, all I know are sad songs, sad songs. Buonasera a tutti e benvenuti alla festa della pallavolo veneta, grazie. Grazie, una serata particolare, una sala gremita, tante cose da dire, tante persone da incontrare, tanti premi da consegnare. Abbiamo voluto creare questa occasione, da un po' di tempo non avevamo l'opportunità di stare insieme un po' a livello regionale. Abbiamo messo insieme una serata che speriamo possa essere di vostro gradimento. Abbiamo molti ospiti, come avete visto, abbiamo tantissimi ragazzi in una bellissima sala. Chiamo subito a fare gli onori di casa il presidente del comitato FIFA Veneto, Roberto Masi. Buonasera a tutti, grazie della vostra presenza. Saluto in particolar modo il presidente nazionale Bruno Cattaneo, il vicepresidente Adriano Pilato. Ringrazio anche per il lavoro fatto i vari presidenti territoriali che sono qui presenti, grazie a quello che stanno portando avanti nelle varie parti della nostra regione per fare grande, e l'abbiamo visto con le nostre selezioni e con i rappresentanti che hanno contribuito ai successi delle varie nazionali giovanili, quanto importante che è il lavoro della base e il lavoro delle nostre società. Quindi grazie, complimenti e in bocca al lupo anche per il futuro, che sia altrettanto roseo come quello della passata stagione. Grazie. Il federale Bruno Cattaneo e il suo vice Adriano Pilato. Prego. Abbiamo cominciato a livello internazionale nel 1989, lasciando perdere l'esperienza meravigliosa del mondiale del 78, il famoso Gabbiano d'argento, che però fu un fatto isolato. Nell'89 è iniziata la storia di una federazione che a livello di sport di squadra non ha eguali per le medaglie che sono state conquistate. Nessun'altra federazione di squadra di nessun altro sport. Abbiamo cominciato con una medaglia di bronzo per le ragazze agli europei dell'89, una medaglia d'oro per i ragazzi, e siamo andati avanti e siamo ancora qua. Siamo a questa estate in cui abbiamo ottenuto con un anno di anticipo rispetto alle Olimpiadi le due qualificazioni sia per la squadra maschile che per quella femminile. Abbiamo vinto l'Universiade con i maschi, siamo arrivati secondi per le femmine, e con le nostre ragazze abbiamo fatto qualche cosa di straordinario, veramente di straordinario. Noi abbiamo una pallavolo di altissimo livello. Ricordo che quest'anno la Champions è stata vinta maschile e femminile da due squadre italiane. Abbiamo un grande livello di efficienza e di risultati nelle nostre squadre nazionali, però siamo anche la pallavolo dei piccoli centri, la pallavolo che si fa magari in zone molto lontane, come si diceva una volta, dal centro dell'impero, che però è vivo, è vitale e va avanti. La dimostrazione qua, sotto i miei occhi e sotto gli occhi di tutti. Quindi veramente detto con il cuore, in bocca al lupo a tutti per la prossima stagione, ma soprattutto grazie. Grazie per quello che fate e grazie perché ci siete e siete tanti. Grazie davvero. Grazie. Quella di Bruno Cattaneo, che tra l'altro ci ha dato dei dati, e quindi prego Alessandro di farci vedere questi dati che sono veramente suffragati. Vedete, questi sono i podi, guardate, l'estate azzurra l'abbiamo chiamata, della pallavolo. Manca un risultato, si stanno giocando in questi giorni gli europei maschili, ma quella finale si giocherà in autunno e quindi non è estate. L'estate azzurra sono 8 manifestazioni, 8 podi, potete leggere, vedete, l'Italia c'è sempre. Sì, buonasera a tutti, confermo anch'io veramente il grande piacere di essere qua questa sera veramente con le mie società, perché sapete che sono veneto e quindi di questa cosa ne vado anche orgoglioso, perché ogni volta credo che sia corretto che quando
vedo che il Veneto arriva sempre fra le prime posizioni, è logico che mi inorgoglissi. Beh, come diceva Massimo, credo che le cose, come l'ha detto certamente il mio Presidente, le cose non avvengono mai per caso. I frutti di questi risultati sono il grande lavoro fatto da voi, fatto dai tanti dirigenti, dalle tante società che operano nel territorio, e adesso permettetemi anche un po' di cominciare a essere orgoglioso perché quest'anno per la prima volta, dopo 5 anni nel settore maschile e dopo 3 nel settore femminile, noi abbiamo un più nel tesseramento. Il seme che abbiamo immesso 2 anni fa stia cominciando a germogliare. Ecco, Adriano, hai parlato di settore giovanile, grazie. Allora, un po' di silenzio, intanto grazie di essere venuti, ci fa molto piacere di vedere le 4 squadre, diciamo, di più alto livello rappresentate, e questo ci fa davvero piacere. Dico, è cambiato, no? Con i video check, forse vi sentite più tutelati, più tranquilli anche voi, no? È cambiato, non si sbaglia più ormai, da lì non si scappa, quindi il video check fa praticamente sempre ragione e noi di conseguenza ci adattiamo. Quindi questo cambia anche, cioè vi sentite anche più sereni in campo, no? Tutto sommato. Vabbè, di sicuro non c'è più le loro arbitrali, sappiamo che c'è una macchina, che c'è un sistema dietro che decide la palla dentro, la palla fuori, sono delle telecamere, quindi non si può scappare. Harry, ti senti più schiacciatrice o opposto? Perché non è ancora chiara sta cosa. Max, cosa dici? Quello che si sente. Tu cosa ti senti? Ah, devi decidere adesso. No, parla con il microfono. Tu, se dovessi scegliere tu, tanto non c'è nessuno dell'immondo, solo il presidente, poi il resto. No, io in realtà non ho avuto molta esperienza da banda, però non è che mi sento a disagio a giocare da banda, ho fatto molto opposto e mi sento molto me a fare l'opposto, penso semplicemente perché l'ho fatto per più tempo. Poi ce n'hai una scazza davanti che fa l'opposto con negli anni. E sei anche parente, non problema. Te lo dico in dialetto perché sei mezza padovana anche tu. No, ma è in realtà sono tutte cose positive alla fine, sono persone da cui imparare, quindi non la prendo come una brutta cosa. So che devo lavorare tanto in entrambi i casi, però anche se dovessi riuscire a concludere il mio percorso da banda sarei molto soddisfatta perché nel caso nel mio caso avrei un lavoro da Chiara invece tu, primo anno come dicevamo, palleggiatrice, capitana, Montecchio è una bella società, c'è un bel equilibrio secondo me, ci si può divertire, no? Sì, anche secondo me sono qui da 3 settimane, la società è una società molto seria con dei grandi progetti, quindi ho sposato questo progetto perché credo appunto nelle persone di cui fanno parte questa società e ho visto in loro un'energia molto positiva che ci permetterà di fare un ottimo lavoro. Bene. Voi due avete fatto parte di una selezione venete? Tutti e due? Io ho vinto il trofeo delle regioni. Da schiacciatore? Che hanno... Dimmi solo se c'era già Gusella dirigente. Perché questo... Dov'è Gusella? Dov'è? Eccolo là. No, non c'era Gusella? No. Ma che anno era? Il 42 non l'hai fatto? Perché lui era il 43 che fa dire. Urbino, peso l'Urbino 2000 credo. Pesa l'Urbino 2000, Adriano? Non c'eri? Nemmeno Gusella, io sono entrato nel 4 marzo 2009. 4 marzo come Lucio Dalla, 4 marzo come Lucio Dalla. No, ma io ti credo. E avete vinto? Abbiamo vinto, Ugo Soliman allenatore, Renato Barbon Che sono qua, dove sono, non li vedo, eccoli qua, eccoli là. Facciamo un applauso a quei due personaggi importanti della pallavolo. che mi hanno fatto innamorare di questo sport ancora di più e li voglio ringraziare qua davanti a tutti perché per me sono stati l'acqua santa. Però. Al rush finale, quest'anno abbiamo vinto tantissime medaglie d'oro, adesso parliamo delle nazionali, abbiamo visto quella sitting volley, abbiamo vinto un paio di medaglie anche agli Universiadi. Chi gioca agli Universiadi sono giocatori professionisti, è difficile anche quelli veneti portarli qua questa sera perché si allenano già. Allora abbiamo scelto di prenderne uno
perché gioca a Padova, è di Bassano del Grappa, quindi Veneto Doc, e quindi abbiamo il piacere, perché lui ha vinto la medaglia d'oro all'università di maschili, ma rappresenta tutte le, sia delle universitari che Alberto Polo. Eccolo qua, centrale della Giovine Padova, ma anche centrale della nazionale, come avete visto quest'estate. No, veramente, sono veramente contento perché è stata una serata magnifica, che ricorderò veramente con grande piacere. Il mio in bocca al lupo sincero è per tutti. Voglio dirvi una cosa, sono molto contento di far parte di voi. Grazie davvero.